Mi sa che è la candela? Vienicela di più, ok? Mi passi il cacciavite per favore? Sì Grazie Per me è meglio che lo porti dal meccanico Ah mi sa, muovito Ciao Ciao Non c'è niente, eh, segreto Amore, la svolta, muovito ci passi così Ci faccio i soldi, che ci faccio? Ma non c'è la stessa di libretti? Eh, io porto i libretti a questo Questo si ripia, li forzifica Mi cambia numeri e mi dà dubbio E' capito Per conto, eh Eh, lo so Però non c'è poi andato così mi casiamo più ragazzini, eh Lo so Io al finale voglio prendere la patente che c'è il foglio rosa Voglio finire la scuola che ne è una cazzata Finita la scuola voglio tra il lavoretto preciso Voglio mettere i cazzi mia Pulito, pulito La pischella, io voglio bene Ci voglio sta, voglio che funziona Poi io ho fatto solo perché, capito? Non mancano i soldi, capito? Ok, questo biancareno non ce ne ha io da più anni Eh, lo so Però basta, non si può fare più così Veloce, più veloce, palco Più rapido Dai, molto più veloce Alza quella mano sinistra, su Su, veloce Molto più veloce, palco Dai Molto bene, molto più rapido Molto più rapido, veloce, su Muoviti bene, palco Su, muoviti Forza più sinistri Pausto Forza di meglio, più veloce Rialzare quella mano Fai più spostamenti, Pausto Dai Più veloce con quel sinistro Dai Devi essere molto più veloce Ancora, Pausto Forza Pausto, devi alzare quella mano sinistra, eh Guarda, porta quali colpi in due mani, forza Alza con la mano Devi essere più alto colpi in sinistro Ok, troppo basso Forza, molti colpi Via, doppia di uno, due, tre, quattro Forza, via Molto bene, alza quella mano Forza Uno, due, tre Oh Piano destro, via Ancora via Due Resto Due, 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 tre, quattro Oh, andiamo Oh, Marco, l'ha fatto? Come ho fatto? È presto Ma che presto? Ma che tardi, è importante E' mica proprio così come un gioco Aspetta, ora io ve lo dico Gioco sulle storie dell'anno Dai, rossati Dai, ecco, doppia lì Doppia lì, doppia i colpi Non rimanere là Su Doppia i colpi sopra e sotto Su, bravo Sì, sposta per i palirare Su Togli dall'angolo Su Avanti Togli dall'angolo Non rimanere sull'angolo Allora c'è Che c'è Marco adesso? C'è Un attimo io Come ti è andata via? Ma hai fatto gli allenamenti? Hai fatto i quanti? Hai fatto il sacco? Mi sono venuto a chiamare Va bene, ma questo non è proprio il caso Marco, questo non è più girato Guardiamoci chiari, eh? Hai capito? Se devi continuare così Andiamo male, lo dico subito Allora, lanciamo le mani tu Forza, più veloce Dai, eh E poi come le pare Ciao Portami i colpi, forza Forza, più veloce Allora, torri, rievi su Avanti Le cento miele sono identiche Io c'è C'è che di te c'è Eccolo qua Allora, Max Come va? Tutto bene? Ciao Ti posso offrire qualcosa? Ciao Lui è Marco, lui è Max Andiamo subito Siete qui? Insomma, entrate lì Attenti, occhio Pure se vi beccano in finale Pure se vi beccano Che... Se ne state voi, se ne state voi Non ditevi, se ne state voi No, allora Però attenti, fatele bene le cose Perché se no me Mi rovinate la piazza, capito? Mi rovinate la piazza Eh Stai rilassato Rilassato Fa cosa La prima volta? Sì In effetti Tranquilli, no? Sapete come si fa? Andate in un negozio Tipo olio e vini C'è sta una vecchietta Generalmente deve stare più della che di qua Meglio, no? Cento mila lire Due mila lire del resto Bottiglia d'olio extravergine E che hai fatto poi? Che è successo quando vai via? Hai preso un pezzo da cento Bravo, bravo Che ti avevo detto io prima? Però sta calmo, no? Più, ora di La cassetta del mambo Che chi è? Che mia madre Se non impara a ballare il mambo Eh sì Va peggio Ma a tanti po', mi dici dove mi sta costando Per te preoccupare, ecco me No, me lo devi dire, se no non vengo No, una sorpresa, una sorpresa No, dai, di un meno non stiamo andando Lo dico No, aspetta qua Perché? Grazie, amore Un anno Senti, vabbè posso tornare in piazza? Perché, mo? Eh vabbè, ve lo sta un po' con gli altri Vabbè Ok, ci vediamo dopo Sì Ciao, eh Ciao, mo